Volevo parlarvi di un argomento che desta molti dubbi nei genitori, cioè l'utilizzo del ciuccio. Allora, il ciuccio ha una funzione consolatoria e di conforto nel bambino, perché va a simulare la suzione, che non è soltanto quella che avviene al seno, quindi con il nutrimento tramite il latte della mamma, che ricordiamo l'allattamento al seno dovrebbe essere esclusivo almeno fino al 6° mese di vita del bambino, ma va a proteggere il bambino anche dal rischio di morte in culla durante la notte. Quindi il ciuccio non è il demonio, anzi ci viene incontro in tutte quelle situazioni in cui il bambino potrebbe provare meno affetto. La cosa più importante però è che il ciuccio rispetti almeno 2 condizioni, cioè che sia piccolo e che non sia intinto in sostanze che possono cariare i denti. Cosa significa? Piccolo perché minore è l'ingombro all'interno della bocca, minore sarà l'impatto che ha sulle strutture cranio-facciali. Cosa significa? Il ciuccio ha purtroppo, per la sua forma e per la posizione che mantiene la lingua, tende a schiacciare verso il basso la lingua e tende a premere verso l'alto il palato, dandole una forma ad ogiva, ma soprattutto tende a tenere i denti staccati tra loro. Questo cosa significa? Che l'aria nel bambino tende a passare per la bocca e non per il naso come correttamente dovrebbe. Questo significa che il bambino potrebbe tendere ad avere problemi respiratori che poi dovrebbero essere corretti dall'otorinolaringoiatra o sedute dalla logopedista o addirittura dall'apparecchio ortodontico. Seconda cosa, abbiamo detto, il ciuccio non deve essere intinto in sostanze che possono cariare i denti. Purtroppo è una brutta abitudine popolare intingere il succhiotto nel miele o ancora peggio in tè, succhi di frutta, soprattutto di origine industriale, che quindi sono ricchissimi di zuccheri nascosti. La presenza di queste sostanze, soprattutto durante la notte, quando c'è minore salivazione, tende a far ristagnare ancora di più gli zuccheri vicino ai denti, di conseguenza le carie non tarderanno ad arrivare.